attacca, guarda come fanno i delzini, come fanno i delzini hai visto che belli che sono amore ma guarda anche la vita che vedo i pesciolori hai visto la vita? lei risciona, è di molto amore sorridi viene anche Vittoria, viene anche Vittoria viene anche lei grazie a tutti grazie a tutti